Siamo forse al 32esimo anno di successo di The Best, il successo planetario di Tino Tarnel che ancora oggi risuona nelle piste da ballo, negli stadi di mezzo mondo, nelle stazioni radio, nel cinema, ovunque. Canzone da dedicare ad una persona speciale, ad una storia d'amore speciale, anche se in verità alcune strofe lasciano pensare ad un vero e proprio rapporto di dipendenza. Ad ogni modo, Simpli The Best.